Arthur, ti aiuterebbe a parlare con qualcuno? Mia madre mi diceva sempre di sorridere e mettere una faccia felice. Mi diceva che ho uno scopo. Portare risate e gioia nel mondo. Ehi, fermateli! Ma riguarda solo me. Lo stanno tutti impazzendo. Ma riguarda solo me. Ma riguarda solo me. Ma riguarda solo me. Smile And maybe tomorrow Che c'è da ridere? Mostro! Gotham si è persa. Che razza di vigliacco può fare questo a sangue freddo? Uno che si nasconde dietro una maschera? Ho sempre pensato alla mia vita come una tragedia. Adesso vedo... che è una commedia. If you just smile... I am... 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 Grazie.